Un vapore scende dalle nuvole e copre la terra. È il soffio dell'Onnipotente che tutto ha fatto. La sua gloria giunge come un turbine. Un vento impetuoso scuote gli alberi più possenti della terra, le cui radici sono nell'abisso. Il regno della morte trema ed una caligine copre le porte degli inferi. Le schiere del re galoppano sulle ali delle nuvole. Il sole nasconde la sua faccia e nega la sua luce. Tu, figlia del re, risorgi e vestiti di gloria. Il tuo Redentore è alle porte e vendica l'affronto. Suona la tromba e l'araldo annuncia il lieto evento. Tu, Vergine, che langui nella polvere, svegliati. Indossa la tua veste, veste di festa e non di duolo antico. Scuoti i tuoi piedi dal suolo maledetto e nasconditi nel seno dell'amato sposo. È questo il luogo del tuo riposo. Tu non temere il distruttore che semina la morte. Tu non temere la sferza del Signore. Vengo a salvarti dal grande seduttore, dalla morte che è nel suo veleno e che ha ingannato il mondo intero. Tu non temere, sposa amata mia. Io sono la pace, la gioia del tuo cuore. Io sono l'amato dell'infinito tempo prima che sorse questa creazione e che io la feci per la gloria mia e per la rosa profumata. Lo sguardo tuo mi fa vibrare il cuore. Tu sei mia sposa ed io ti ho comprata da chi la morte mise nel tuo cuore. Amata mia, sorella mia, tu sei la sposa che mi ha rapito il cuore. Tu non temere, se passa il distruttore, il mio giudizio ho dato in mano sua. La coppa è piena dell'ira del giudizio. Ad ognuno il cibo di ciò che ha seminato è già la scura è posta alla radice e alti fusti schianteranno a terra. Ci sarà fuoco, fumo, odor di zolfo. La terra aprirà le sue sporche bocche e vomiterà il fuoco nel grembo suo immondo. Il mare schiumerà di rabbia per le ferite bestie e tutta la terra languirà di pena. La terra langue per le sue doglie e verrà fuori il frutto del suo ventre. Tu non temere, rendile il doppio di ciò che ella ti ha dato. Tu non temere, se il leone rugge e le vipere escono dalle tane. Io te le ho date per essere schiacciate. Hanno ingannato tutti i vasi in terra e falsato il mio creato. Hanno sfruttato il popolo dormiente. Non c'è occulto che non verrà a vista.